Se hai un appartamento in affitto o delle persone che conosci hanno un appartamento in affitto, digli subito di fermarsi. In questo video ti farò capire perché non ha senso fare affitti a lunga durata, perché non ha senso fare contratti di affitto da un anno in su. Beh, innanzitutto ti do il benvenuto in questo video. Il mio nome è Luca, nella vita di tutti i giorni mi occupo di tantissime cose, tra cui anche Airbnb. Quello che voglio condividerti oggi sono dei risultati e voglio farti vedere perché tu, se sei proprietario di un immobile o conosci qualcuno che è proprietario di un immobile, potresti o destinarlo agli affitti brevi o aiutare qualcuno a gestire il suo immobile per gli affitti brevi, soprattutto per diversi motivi. Alla fine del video, se resterai collegato fino alla fine, ti farò vedere, ti farò capire quali sono le mie motivazioni principali del perché al giorno d'oggi mettere un appartamento in affitto a lungo periodo è molto più rischioso rispetto a metterlo a breve periodo. Per partire adesso mi servirò del mio super PC che ho qua, che è già partita la registrazione, quindi in questo momento dovreste vedere il mio schermo. Andiamo su quella che è la dashboard di uno dei miei appartamenti, in particolar modo un appartamento che si trova in una zona centrale della città di Bergamo. Bergamo quest'anno, nel 2023, è stata nominata città della cultura. Brescia e Bergamo sono state nominate città della cultura. In ogni caso Bergamo è una città con più di 70.000 abitanti e diciamo un flusso di persone che vanno e vengono costante per circa tutto l'anno. Queste dopo vi dimostrerò anche qualche dati, perché le persone magari possono mentire, i numeri invece non mentono mai. E soprattutto Bergamo è una città anche con un aeroporto. Calcolate che l'aeroporto di Bergamo partono ogni 15 minuti dalle 6 di mattina, se non ricordo male, fino a mezzanotte l'una. Un aereo ogni 15 minuti, quindi atterra e parte un aereo ogni 15 minuti. Fate voi il conto quanti aerei partono durante la giornata e soprattutto anche quante persone vengono e vanno ogni giorno da questa città. Calcolate che su un aereo, un autobus normale, ci stanno circa 200 passeggeri. In ogni caso questa è la dashboard, penso che è quello che alla fine conta di più. Perché non vi faccio vedere Airbnb ma solo Booking? Perché la maggior parte delle prenotazioni arrivano su Booking, circa un 80% arriva su Booking e il restante 20% su Airbnb. Diciamo che come rapporto siamo 1-4, quindi i soldi che vedete qua, calcolate che un quarto delle prenotazioni dei soldi che sono stati generati tramite Booking arrivano da Airbnb. Però dato che la maggior numero di dati, il maggior numero di statistiche le ho derivanti dal portale di Booking, vi farò vedere questo portale. Innanzitutto questo primo grafico cos'è che rappresenta? Rappresenta la percentuale di soggiorni di notti prenotate. Come potete vedere, a parte il primo mese, dicembre, quando è stato lanciato, che vi dico la verità è stato lanciato verso metà dicembre, verso il 10 di dicembre, sono state occupate 11 notti, che comunque corrisponde, in quei 20 giorni liberi del mese, corrisponde comunque a più di un 50% di prenotazioni. Il primo mese è stato anche quello più scarso e più spolpo, perché dopo vi spiegherò. E come potete notare, nei mesi successivi non c'è mai stato un periodo in cui l'appartamento è andato sotto al 50% di occupazione. Questo per farvi capire che Bergamo è una città molto molto interessante per sviluppare questo business, ovviamente Bergamo e dintorni. Poi se tu abiti in una città molto più grande di Bergamo, immaginati questi risultati pompati e proporzionati alle dimensioni maggiorate della città in cui tu vivi. Luglio solo 3 notti prenotate, perché luglio è appena partito. A dire il vero, questi sono i 3 soggiorni che sono stati completati a luglio, ce ne sono tanti altri nel mese. Se non ricordo male, in questo mese ci sono circa 24 notti su 30 prenotate, quindi comunque un ottimo risultato.
E quello che voglio farti vedere, ed ecco perché voglio condividerti, e se hai un appartamento in affitto a lungo periodo, perché dovresti smetterla di fare affitti a lungo periodo e iniziare a lavorare e focalizzarti su affitti a breve periodo. Questo è un appartamento che veniva messo in affitto per 650 euro al mese. È un trilocale situato al centro di Bergamo, comunque un prezzo abbastanza competitivo per essere un trilocale. Quindi 650 euro al mese era il prezzo con cui veniva messo ad affitti a lungo termine, quindi contratti annuali da un anno in su. Ti faccio vedere come il primo mese, in cui è stato lanciato questo immobile che ti dico la verità, non c'era troppa esperienza, non c'era troppa competenza, non sapevamo benissimo quali fossero i prezzi giusti di mercato della zona di Bergamo e soprattutto non abbiamo riempito il mese intero perché siamo partiti circa verso il 10, 11, 12 di dicembre, quindi i primi 10 giorni del mese erano ormai già volatilizzati. Abbiamo generato un profitto totale di 1064 euro, come potete vedere qua. A gennaio già avevamo capito un attimino meglio come poteva funzionare e qua abbiamo fatto un per 3 della struttura. Se calcoli che l'appartamento viene messo a 650 euro al mese, o meglio veniva messo a 650 euro al mese, qua a gennaio abbiamo fatto un per 3 della struttura. Febbraio siamo stati un po' più bassi, marzo abbiamo fatto un altro per 3 della struttura e poi arrivato uno dei periodi, il primo periodo più lucrativo, più remunerativo di quest'anno, che è stato aprile. Semplicemente cos'è che abbiamo fatto? Abbiamo migliorato la struttura chiedendo semplicemente un prezzo più alto per notte. Una parte dei guadagni, dei ricavi fatti li abbiamo reinvestiti all'interno della struttura e questo ci ha praticamente fatto lievitare il prezzo per notte della struttura, tenendo in considerazione che l'appartamento comunque si trova in una situazione molto simile a quando veniva messo a 650 euro al mese. Capisci bene che anche se ci devi togliere qualche costo e le tasse, comunque esce di sicuro più dei 650 euro. Fino ad arrivare poi a maggio, giugno, un altro mese record. Il mese di giugno, questo è stato un mese record con 3.716 euro per un solo immobile, con solo 24 notti su 30 prenotate. Immaginatevi ragazzi cosa sarebbe successo se fossero state 30 notti su 30 prenotate. Ho dei mesi, per esempio agosto, settembre forse no, dove ho tante notti già prenotate, soprattutto periodi dove in base alla richiesta e a quello che sono le esigenze delle persone si può chiedere un prezzo più alto o più basso. Per un totale, ragazzi, complessivo nell'arco di questi 7 mesi, facciamo 7 mesi, 6 mesi e mezzo, 7, di 16.625,69 euro. Questo profitto è senza considerare, ti dico, Airbnb. Ok, quindi tutte le prenotazioni che sono arrivate su Airbnb non sono considerate e più o meno corrispondono a un quarto di questo profitto. Però voglio fare un calcolo assieme a te, prendendo la calcolatrice. Se prima l'appartamento veniva messo a 650 euro al mese, in un anno i ricavi erano di circa 7.800 euro. Quello che voglio farti notare, ed ecco il motivo del perché dovresti spostarti da affitti a lungo termine ad affitti a breve termine, è perché, come puoi vedere con questo numero evidenziato di 16.625,69 euro, abbiamo generato più del doppio di quello che prima veniva generato nel doppio del tempo. Cioè, se prima in un anno veniva generati 7.800 euro, adesso in 6 mesi sono stati generati più del doppio di quello che veniva generato regolarmente in un anno. Giustamente, magari arrivato a questo punto del video, puoi chiederti: allora, se convenisse così tanto, perché non lo fanno tutti? La realtà dei fatti è che tanti hanno paura, tanti non hanno nemmeno le informazioni giuste e tanti, ti dico la verità, pur di non guadagnare di più, vogliono affidare il proprio immobile a persone come me
che si occupano di questa attività, non dico 24 ore su 24, ma che la sa fare in maniera professionale. Il mio compito è quello di far performare l'immobile, ovviamente se si trova in una posizione favorevole, e soprattutto di offrire un servizio completo per quanto riguarda il proprietario della struttura. Cosa significa? Che io mi occuperò dalla pubblicazione, dalla stesura dei testi, alle foto, per il marketing, mi occuperò dei check-in, dei check-out, mi occuperò che l'immobile, mi assicurerò che l'immobile sia al 200% performante e soprattutto che sia sempre pronto per accogliere gli ospiti successivi. E dato che sei arrivato fino a questo punto del video, come promesso voglio dirti alcuni dei motivi principali del perché dovresti spostarti. Uno è per la sicurezza, perché questi portali ti danno una sicurezza maggiore sia dal pagamento sia anche dalla tutela del proprietario per il mantenimento e l'integrità della struttura, che nessun'altra persona, che nessun altro cliente, che nessun altro privato può offrire. Pensa, su Airbnb, semplicemente per aver caricato il tuo annuncio su questo portale, Airbnb ti offre un'assicurazione, una copertura danni da eventuali ospiti un po' troppo maneschi, se si può dire, fino a 1 milione di euro di danni. E in più, soprattutto, non solo la sicurezza, la tutela, ma anche il fatto che la casa in questo modo viene mantenuta meglio perché riceve delle pulizie, viene monitorata costantemente soggiorno dopo soggiorno, e poi ovvio perché una persona dovrebbe mettere a disposizione la propria casa, sicuramente per offrire un servizio e perché proprio tramite affitti brevi, perché come hai potuto vedere è molto più remunerativo. Voglio star basso con i numeri, puoi tranquillamente raddoppiare in un anno il profitto che facevi prima mettendolo ad affitti a lungo periodo, ok? Voglio stare coi piedi per terra, ma come hai potuto vedere prima ci sono stati dei casi e ci sono stati dei mesi dove l'appartamento ha generato 3, 4, 5 volte tanto quello che prima veniva generato nell'arco di un mese. Per questo video è tutto. Clicca sul link che trovi in descrizione e iscriviti anche a questo canale, perché la maggior parte delle persone che guardano i miei video non sono nemmeno iscritti. Sto investendo e caricando con una frequenza sempre maggiore dei contenuti all'interno del mio canale, quindi non vedo l'ora di rivederti in un prossimo video. Per me è stato un piacere, un abbraccio a distanza e buon Bitch, I'm a savage, I spit at you bastards. I wonder what you gonna do to me, oh. I need to hear someone rapping. I'm just not impressed by your cash and your jewelry, oh. Are you my soldiers and I'm a lieutenant? God damn it, you should be saluting me, oh. I hope you know I ain't going nowhere. Are you rapping? Just better get used to me, ho nigga. I must have blew on my G's, bought me a Jeep, cause I wasn't riding as much. My bank account looking weak, don't look at me. I ain't got time for no fun. Starting to feel like Tyrese, I'm about to trip.